In primo piano dunque la riunione del Comitato Provinciale per l'Ordine e la Sicurezza a Santa Maria del Molise, paese dove qualche giorno fa il sindaco aveva rassegnato le proprie dimissioni, decisione nata proprio dalla volontà di denunciare il rischio criminalità in paese. Al termine della riunione il primo cittadino avrebbe deciso di ritirare proprio quelle dimissioni, ma ci spiega di più il servizio di Sergio Di Vincenzo. Il prefetto di Isernia, Franca Tancredi, non ha perso tempo. Dopo aver espresso la propria solidarietà al sindaco Michele Labella per le minacce subite, è passata subito all'azione per affrontare la questione sicurezza, tornata d'attualità dopo alcuni episodi di cronaca che hanno interessato il paese. È arrivata puntualissima al comune di Santa Maria del Molise, dove ha presieduto la riunione del Comitato Provinciale per l'Ordine e la Sicurezza, convocata proprio per definire i contorni della vicenda. Ad accoglierla, oltre al primo cittadino dimissionario, c'era il Consiglio Comunale praticamente al completo. Sulla questione sicurezza il rappresentante del governo è stato molto chiaro. È un paese sicuro, è un paese tranquillo, quindi se parliamo di sicurezza è già altamente garantita l'ordine e la sicurezza pubblica. Siamo qua per capire il fenomeno che è stato rappresentato dal sindaco e capirne soprattutto i contorni. Si parla di furti in particolare. Dal 2018 ad oggi il numero dei furti non è aumentato. Indubbiamente la scelta del prefetto Tancredi di convocare in paese la riunione con i vertici delle forze dell'ordine e gli amministratori locali rappresenta un segnale forte, testimonia l'attenzione dello Stato anche alle realtà più piccole. E il sindaco tutto questo lo ha apprezzato. Ha infatti confermato alla TGR Molise che domani ritirerà le proprie dimissioni. L'incontro, ha commentato, è stato molto proficuo. Le problematiche emerse erano state determinate da situazioni da ricondurre alla dialettica politica e così come ha auspicato il prefetto, in questo ambito devono restare, ha concluso Labella.